Che cos'è il bruxismo? Allora, in termini scientifici possiamo dividere il bruxismo centrico dal bruxismo eccentrico. Detti così forse dicono poco. Allora, il bruxismo eccentrico è il digrignamento dentale, quindi nella forma di significato più conosciuta col termine di bruxismo. Che cosa determina il bruxismo? Sicuramente determina l'abrasione dei piani dentali, quindi se noi sorridiamo e allo specchio vediamo che i nostri denti frontali ci sembrano consumati, ecco, probabilmente è un primo segnale di bruxismo. Può dare tensione al viso, può dare tensione alla cervicale. Spesso il bruxismo è anche accompagnato da problemi di russamento e di reflusso gastroesofageo, quindi non va sottovalutato pensando che sia soltanto un problema di abrasione dentale. Quello che invece è il bruxismo centrico viene più comunemente chiamato come serramento dei denti, quindi non produce il caratteristico rumore del digrignamento dentale, che molto spesso quello viene anche identificato dal partner di letto. Infatti tanta gente mi dice no, ma a me non hanno mai detto che stringo i denti di notte, non faccio nessun rumore. Infatti non è un problema solamente di rumore, perché se io stringo i denti non produco nessun rumore, però produco tutta una serie di altri effetti nefasti, direi quasi, sia sull'articolazione temporomandibolare che sui muscoli facciali. Quindi questo tipo di bruxismo, abbiamo detto centrico, quindi si può chiamare anche serramento dentale, può comunque dare grandi sforzi sia alla struttura dentale che a tutto il sistema muscolare e articolare della faccia.